Vieni! Vai babbo, buttati! Buttati! Vieni! Sgancia l'arena! Sgancia l'arena, non sganciare la scorreggia! Vai babbo, calati, calati! Attenzione agli giocattoli! La montana alla barba! E allora continuate sulla colla dopo, perché? Sgancia l'arena, sgancia l'arena, sgancia l'arena! Cir Sunny. Avete, ce la facciamo solo noi! Cirto! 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 Aspettate, fate entrare! Aspettate! Ho giocato, lo è vecchio! Arrivederci! Arrivederci! Grazie a tutti.